Salve a tutti e bentornati in questo nuovo video ragazzi, in questo nuovo tutorial ti spiego come aggiungere un colore su un solo soggetto in un'immagine, quindi in questo caso quello che dobbiamo fare è aggiungere così un colore, una buona sfumatura, sfumare così il soggetto, quindi prima di tutto prendiamo il nostro soggetto nell'immagine e lavoriamoci su. Quindi io vado direttamente a prendere il lazo, seleziono così il soggetto manualmente. Una volta fatto rilascio così il lazo, selezionerà così il soggetto, quindi l'ha selezionato e adesso lo metto nel gruppo, basta cliccare la cartella. Una volta fatto clicchi direttamente, crea una maschera, una volta creata così la maschera vai sui filtri e aggiungi così il colore bianco e nero. Una volta fatto sul bianco e nero metti la parte sinistra del livello di regolazione, premi anche D, poi vai di nuovo sui filtri e metti mappa sfumatura. Così andrà a creare un altro livello, quindi la mappa sfumatura 1, andiamo direttamente sulla sfumatura dei colori e qui puoi cambiare il colore al tuo soggetto. Ovviamente vado sul colore e imposto così un colore qualsiasi e metto il colore blu. Ovviamente il colore è molto molto scuro, quindi vado direttamente a mettere sul normale e metto luce intensa, luce soffusa, sovrappone, luce vivida e metto luce intensa. Poi se vai su opacità puoi impostare così il colore, quindi da 100 posso mettere, so 0 e ritorna grigio e quindi metto 80%. Una volta fatto clicco direttamente sulla mappa sfumatura dove sta il quadrato, prendo così il pennello, quindi dimensione 150px e durezza 0 e comincio a sfumare un po' sul soggetto. Mi raccomando, il colore deve essere di colore nero, questo qua, selezionando così la mappa sfumatura 1 e comincio così a sfumare sul soggetto. Tolgo così un po' di blu dal soggetto e ritorna così il bianco e nero. Puoi sfumarlo come vuoi, io ovviamente cerco di sfumarlo in base anche alla luce quando la luce proprio sta toccando il soggetto e faccio così. Do un po' di sfumatura qui, un po' qua. Bene, una volta fatto clicca sempre qua sopra sulla selezione della mappa sfumatura, fai su livello nuovo, crea un livello copiato. Quindi andremo così a copiare il livello della sfumatura e adesso farà la sovrapposizione all'altro livello. Clicca sulla mappa sfumatura copia, premi CTRL più L, fai OK, vai su immagine, regolazione e poi metti su inverti. Clicca su inverti, invertirà così il colore del soggetto. Ok, una volta fatto possiamo dare così il colore, quindi sfumare e mettere un altro colore sul soggetto. Quindi vado direttamente sulla maschera di livello, vado sulla mappa sfumatura dove prendo i colori ed eccolo qua. Metto così il rosso, posso mettere pure qualsiasi colore che io voglio e riguardo a questo rosso posso anche modificarlo. Come puoi vedere, luce intensa, posso mettere qualsiasi luce lineare, intensa, soffusa, vivida, sovrapposizione, colori. E se io adesso provo a spostare così la mappa di sfumatura, come puoi vedere, posso anche controllare, tipo posso aggiungere io stesso manualmente il colore dopo averlo creato. Posso ridimensionarlo anche, ed eccolo qua. Quindi se io adesso vado sulla mappa sfumatura 1, l'originale, vado a mettere opacità 80, vediamo un po' cosa possiamo mettere. Mettiamo 67, su mappa sfumatura 1 e vado a mettere il colore verde. Proprio quello di Master Chief. Oppure è un verde mare ed ecco il verde. E sull'altra mappa sfumatura 1, copia, al posto del rosso metto un altro verde, ma più chiaro. Ok, ed ecco qua che bel Master Chief abbiamo creato. Ovviamente questo verde è molto, molto chiaro. Può andare un po' più su. Ed eccolo qua. Faccio ok. Sfumo un po' sulla sovrapposizione del colore ed eccolo qua. Ed ecco il nostro Master Chief. Con due colori più la sfumatura. Quindi se questo video ti è stato utilissimo su come sfumare, aggiungere un colore su un soggetto o in un'immagine, iscriviti, lascia like. E noi ragazzi, ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao. Ciao.